Benvenuti a Palazzo del Capitano, siamo nello splendido territorio del Soave per una manifestazione Soave Preview, una manifestazione che parla di questo cru importante che ha ottenuto anche un riconoscimento come paesaggio storico rurale d'Italia, un cru quindi molto ma molto interessante. Siamo in compagnia del direttore del consorzio Vini Soave, Aldo Lorenzoni. Ci parli dei tratti distintivi di questa kermesse? Beh, intanto l'anteprima del Soave è una bella manifestazione, per la prima volta quest'anno si lega in maniera credo ormai profonda alla festa del vino che la cittadina dedica proprio al nostro prodotto più importante, quindi una grande kermesse per tutti. La città diventa veramente accogliente, è già bella di suo in giornate normali, immaginatevi durante il momento della festa. Il Consorzio di Tutela crede fortissimamente in queste occasioni di confronto anche tra produttori. Siamo qui proprio al Palazzo del Capitano con tutta una serie di provocazioni o sicuramente anche nuove liaison, soprattutto tra il vino bianco e il Soave per eccellenza e le cucine etniche. Abbiamo chiamato giornalisti da tutto il mondo. Crediamo che le provocazioni che mettiamo in essere con queste nuove culture alimentari, con temi forti come la biodiversità, la mineralità, questo concetto, questo sistema di allevare manualmente a pergola le nostre vigne che ci appartiene e ci rende distintivi, caratteristici, veri artigiani dell'uva, siano elementi da valorizzare. La manifestazione va in tutte queste direzioni. Ringraziamo Aldo Lorenzoni per l'intervista che ci ha rilasciato, un'intervista molto interessante che ci ha fatto capire qual è l'anima di questa manifestazione, anima che è stata assolutamente interpretata in modo magnifico da Sara Abbott, che è una giornalista, tra l'altro anche Master of Wine, che ha tenuto la degustazione principe di questo evento andando ad illustrare ben 12 diverse selezioni di vino. Sara, cosa pensi di questa rassegna? Io credo sia un evento intelligente ed organizzato bene. Dimostra al mondo quanto il Soave sia un vino che debba essere preso seriamente in considerazione e quanto ogni singola annata sia significante. Tu sei un'esperta di vini, qual è il segreto del Soave? Can you tell us the secret? I think the secret of Soave. Io credo che il segreto del Soave sia la sua personalità dal carattere pregnante ed intenso. Ha un carattere che può essere apprezzato dai cultori della materia, ma anche dai semplici appassionati. Riprende la cultura, lo stile di vita, la storia, l'architettura e per questo io vedo il Soave come un vino libero ed estremamente umano. Questo è il segreto. Quando si parla di Soave si parla di un vino femminile, dal latino suavis, riecheggia un po' quello che è l'ambito rosa, l'ambito femminile, l'ambito della dolcezza e della leggerezza. Siamo con Francesca Penzo, da una donna all'altra, e Francesca è la miglior sommelier del Veneto anno 2017. Non possiamo non chiederti cosa pensi del Soave, qual è la tua interpretazione del Soave? Allora, il Soave è un vino che io amo molto, quindi partiamo bene, partiamo avvantaggiati, diciamo. È un vino a cui sono molto legata perché è un vino con cui ho sempre lavorato anche nell'ambito della ristorazione e poi è uno dei primi temi che ho affrontato una volta a sommelier, quindi uno dei primi concorsi con cui mi sono cimentata. Soave è un vino splendido, è un'interpretazione splendida della nostra regione, una produzione che esprime tanta potenza ma anche tanta eleganza, è davvero sorprendente nelle interpretazioni e nelle diverse annate. Ecco, sappiamo che essere sommelier vuol dire anche saper abbinare il vino a un piatto. Qui siamo tra tecnici, esperti, quindi magari è stato dato per scontato, ma per gli amici a casa, il Soave con cosa si abbina? Il Soave si può abbinare con tantissime preparazioni, tant'è che tante sono le interpretazioni anche che si danno a questo vino. Andiamo da vini più giovani, vini più strutturati, vendemmie tardive, reciotti, quindi davvero gli abbinamenti sono vari. Si può dire che un recciotto di Soave classico in annata può essere abbinabile a dei piatti della nostra cucina di mare, per esempio. Io che vengo dalla zona lagunare, ecco, degli spaghetti con le vongole possono essere un giusto abbinamento
abbinamento piuttosto che degli antipasti di crostacei vari, davvero sono tanti gli abbinamenti, ma con i reciotti si può giocare non solo con i dolci ma anche con i formaggi, tante sono davvero i giochi e gli abbinamenti che si possono fare. Salutiamo chi ci segue da casa con un aggettivo, soave è un aggettivo, ma qual è l'aggettivo che Francesca Penzo, miglior sommelier del Veneto, sceglie per il soave? Soave è soave, nel senso più elegante del termine, quindi un vino potente ma elegante allo stesso tempo, un po' donna se vogliamo. Dalla vincitrice del concorso Miglior Sommelier del Veneto 2017, Francesca Penzo, passiamo direttamente a un membro della commissione che ha giudicato Francesca Penzo come la nostra miglior sommelier. Un membro tra l'altro molto importante perché stiamo parlando del presidente del consorzio del Soave e il presidente di tutti i consorzi del Veneto, Arturo Stocchetti. Arturo Stocchetti, Francesca ha detto che il Soave è un vino femminile. Cosa ne pensa lei? Ma se femmina intendiamo come quella persona che ama la propria famiglia, che abbia proprio l'intimità, che ama il suo territorio, ci siamo. Perché Soave vuol dire rappresentare il proprio essere, rappresentare una famiglia, perché attorno a questo Soave c'è una famiglia, c'è un uomo, c'è una donna, ci sono i figli, c'è il futuro e quindi sì, ci siamo. La donna è sempre qualcosa di attraente e quindi spero che il Soave sia sempre attraente come una bella donna. Il Soave è definito un vino di paesaggio, sappiamo benissimo il riconoscimento che avete ottenuto, un riconoscimento importante. Lei cosa ne pensa? Io dovrei essere, sono il primo ma dovrei anche essere l'ultimo a dirlo perché basta girare tra le colline nostre e vedrete un panorama straordinario, pieno di paesaggi. Noi abbiamo già fatto un libro, penso un po' qualche anno fa, dove si raccontava tutti i paesaggi del Soave. Quindi è stato un territorio studiato a memoria e quindi io dico sì, il Soave ha dei paesaggi straordinari perché le colline che ci sono attorno al Soave sono stupende e uniche. Qual è lo scopo del consorzio nel 2017? Ma ci sono tanti scopi. Lo scopo è quello di cercare sempre di tenere stretta una squadra che è fatta da tanti membri e da tante mentalità e io ho questo obbligo e questo dovere, anche questo orgoglio di cercare di tenere unite tutte queste grandi menti che però hanno bisogno di essere unite insieme perché io ho bisogno delle caratteristiche di uno di loro, ma però attorno a un tavolo dobbiamo esprimere il meglio della unità e unicità del Soave. Finito il nostro lavoro noioso, tecnico e così accademico, vi aspettiamo per poter degustare le meravigliose e creative declinazioni del Soave. Grazie. Certo, e buona degustazione a tutti.